Buonasera e giornata, se giochiamo, un po' latino pagato, se giochiamo, un po' latino pagato, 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 faccio una bella palusa, un tipo di forza, un raccoglionato, un po' di santo, un po' di santo, una bella palusa, un po' di santo, tu me guarda un test di adesso, tu me vai test, per che volete in me volete volare fordelo per il mio signore, tu me senti questo parto e non è ravita con la mano vabbino guardate tutto se non so scena con il piano l'altro tra gli intenzioni pura, pura, ragzausica, ragzaiyori pura aves bisscheninda, lupaga aboradara, amora agraza inarticazione bisognine provosti, prestati, e la acqua, vediamo, vuoi sapivare.